In quanti modi si può morire? Si può morire per un incidente d'auto, si può morire per una tragica fatalità, per una disattenzione, si può morire di malattia, si può morire uccisi in maniera accidentale o volontaria, si può morire anche di suicidio, si può morire anche per una tragedia annunciata, anche per un disastro che vede coinvolti aziende e imprenditori di grande spessore, che vede coinvolti i funzionari dello Stato, che vede coinvolto in una certa parte lo stesso Stato. Una tragedia annunciata che probabilmente poteva essere evitata se solo non ci fosse stata la corsa al denaro, la corsa all'arricchimento, la corsa a voler fare qualcosa a tutti i costi, anche opponendosi alle leggi della natura. Questa è la storia di una strage annunciata, questa è la storia, dopo quasi 6 decenni, di una ferita che fatica a guarire e a rimarginarsi. Questa è la storia della tragedia del Vajont. La nostra storia inizia l'11 ottobre del 1963, 2 giorni dopo la tragedia. Nel Corriere della Sera esce un articolo a firma di Dino Buzzati, grande giornalista, grande scrittore, originario del Bellunese. Ebbene, cosa scrive Dino Buzzati di un fondo che diventerà molto famoso? Un sasso è caduto in un bicchiere colmo d'acqua e l'acqua è caduta sulla tovaglia, solo che il bicchiere era alto centinaia di metri, il sasso era grande come una montagna e sotto sulla tovaglia stavano migliaia di creature umane che non potevano difendersi. La similitudine agghiacciante utilizzata da Dino Buzzati descrive fedelmente quello che avviene la sera del 9 ottobre 1963 tra il comune di Ertocasso, attualmente in provincia di Pordenone, all'epoca in provincia di Udine, e il comune di Longarone, in provincia di Belluno. A dividere questi due territori c'è quella che una volta era la gola del Vajont e che a partire dalla fine degli anni 50 diventa sede della diga del Vajont. Un manufatto meraviglioso, enorme, solidissimo, si vede ancora oggi, e che doveva rappresentare da un lato l'orgoglio dell'industria italiana che aveva saputo riprendersi dall'ultimo conflitto mondiale e che era tornata a splendere e a produrre, e dall'altro doveva rappresentare il definitivo rilancio dell'economia di consumo italiana, la capacità di generare quell'energia elettrica preziosissima, fondamentale per alimentare le imprese, ma anche per illuminare le case, alimentare i frigoriferi, alimentare gli elettrodomestici, diventare la base di un futuro di consumo e di sviluppo di tutta la popolazione. Questi erano i presupposti della diga del Vajont, un progetto studiato ancora prima della guerra e poi portato avanti nel dopoguerra da alcune persone, in particolar modo dall'ingegner Carlo Semenza della SADE, Società Adriatica di Elettricità. Era stato lui il padre del cosiddetto progetto del Grande Vajont. Riuscire a mettere assieme tutti i vari bacini idroelettrici costruiti e gestiti da SADE nell'Alto Bellunese per garantire una produzione idroelettrica elevata anche in periodi di crisi e anche per regolare l'afflusso di acqua alle coltivazioni, scongiurando rischi di siccità. Un progetto ambizioso, un progetto ben visto anche dalla politica locale e nazionale, perché d'altronde l'Italia in quegli anni è affamata di elettricità, è affamata di progresso, è affamata di industria, è affamata di prospettive di crescita. È l'Italia del boom economico, è l'Italia che si riprende, è l'Italia che marcia spedita. C'è un problema però, c'è un problema che è di natura geologica, già perché nella valle del Vajont, una delle due montagne, il Monte Toc, presenta un fianco estremamente friabile. Ne è consapevole anche la geologia, per quanto il maggior geologo del periodo, almeno sull'ambito italiano, il professor Giorgio Dal Piaz, consultato dalla SADE, affermi che si tratti solo di sfasciume superficiale, di pochi metri di terra che sì, potrebbero cadere a valle, ma senza creare grossi problemi. Anzi, secondo il professor Dal Piaz, un'eventuale caduta di una piccola frana potrebbe solo irrobustire il fondo del nascente lago. È così. C'è qualcuno che dubita. Gli eventi durante la costruzione e i successivi collaudi
cominceranno a seminare molti dubbi, dubbi che vengono manifestati dal figlio di Carlo Semenza, Edoardo, geologo, allievo di Dal Piazza, ma che scopre una enorme fessura a forma di M sul Monte Toc. Quella fessura è il segno della frana. È una frana antica, addirittura preistorica. È una frana che fino a quel momento si è mantenuta ferma, ma che l'acqua, qualora la lambisse, potrebbe rimetterla improvvisamente in movimento. Gli allarmi iniziali di Edoardo Semenza vengono sottovalutati, si procede con la costruzione, anche se proprio mentre la diga è in fase di costruzione avviene una disgrazia, non molto distante, sul fronte opposto rispetto alla vallata di Longarone, verso la Val di Zoldo, in località Pontesei. Lì c'è un'altra diga, molto più piccola, sempre realizzata dalla SADE, sempre gestita dalla SADE. Ebbene, alla diga di Pontesei si verifica una frana anche questa annunciata, ma che si pensava potesse essere controllata. Non è così. Quella frana che precipita nel lago causa anche un morto, Arcangelo Tiziani, un operaio di una ditta manutentrice che stava attraversando in bicicletta la strada che costeggiava il bacino della diga e che era stato travolto dall'onda di piena. Il corpo di Arcangelo Tiziani non è mai stato ritrovato. Molto probabilmente è finito seppellito nel lago dalla massa di detriti che vi è colata improvvisamente. Ma la tragedia di Pontesei getta un'ombra pesante sul Vajont. Occorrono altre indagini e le indagini condotte da Edoardo Semenza, per quanto contestate da Dal Piazza, oltre che dal geologo tedesco Müller, evidenziano quella frana enorme. Ma ormai il progetto Vajont è avviato, c'è necessità di completarlo e di metterlo in funzione. Vale a poco il fatto che alcuni valligiani protestino, siano impauriti, parlino con una giornalista, Tina Merlin dell'Unità, anche lei bellunese, è nata a Trichiana ed è una delle pochissime voci critiche che si levano contro il progetto Vajont. La SADE cerca di metterla a tacere, di zittirla con una querela che viene discussa a Milano, una querela che porterà al proscioglimento di Tina Merlin e al riconoscimento della pericolosità della diga. Una diga che quando il cantiere conclude i propri lavori è comunque un gioiello di ingegneria e un gioiello anche architettonico. È perfetta. In quel momento è la più alta diga del mondo, del suo tipo. Una diga ad arco, meravigliosa, mozzafiato a osservarla anche dal paese di Longarone. Una diga però che pochi giorni dopo l'inaugurazione presenta già un problema. Già perché non ci vuole molto a capire che gli allarmi di Edoardo Semenza sono fondati. Il 4 novembre del 1960 si verifica un primo smottamento. 700.000 metri cubi di terra e roccia si staccano dal Monte Toc e precipitano nel lago. Non ci sono morti, non ci sono feriti per fortuna, ma è un segnale d'allarme potente, è un segnale d'allarme evidente. C'è qualcosa che non va. La SADE ha già sospeso e poi annullato la costruzione del ponte che dovrebbe portare i valligiani di Ertocasso sul fronte del Toc, dove sono abituati a portare le bestie a pascolare e a coltivare i prati. Troppo rischioso. Si è già deciso di sostituire il ponte con una camionabile per portare di là appunto i valligiani. Non ci sono solo gli studi di Edoardo Semenza e del professor Müller. C'è anche un'altra iniziativa che viene varata dalla SADE. Presso la centrale idroelettrica di Nove, vicino a Vittorio Veneto, viene costruito un modello geodinamico della diga in scala e viene affidata all'equipe universitaria del professor Ghetti lo studio delle possibili conseguenze di una frana. Ghetti utilizza il modello geodinamico per diverse simulazioni, simulazioni che prevedono la caduta graduale, la caduta a fette della frana o anche la caduta intera, ma con velocità che alla riprova dei fatti si riveleranno completamente sbagliate. I calcoli dei ghetti che comunque evidenziano il rischio per la diga e per l'area circostante vengono presentati, ma vengono ritenuti comunque incompleti, non meritevoli di un vero e proprio segnale d'allarme. Questo almeno fino all'inizio del 1963, quando a poco segnali preoccupanti si manifestano nella zona del Vajont. Si sente la montagna che sussulta, si sentono dei boati, si sente la terra tremare, i valligiani hanno paura.
hanno tanta paura, hanno il terrore che quella montagna improvvisamente possa venire giù e distruggere tutto, magari rovinare contro la diga, sarebbe un disastro terrificante. Nel frattempo è successo qualcosa, è successo che tramite una legge dello Stato le compagnie idroelettriche ed elettriche vengono nazionalizzate. La SADE incamera dallo Stato parecchi soldi, oltre a titoli di Stato, si trasforma in una finanziaria e conferisce la diga del Vajont e tutti gli altri impianti all'Enel, il nuovo ente nazionale per l'energia elettrica. Adesso la patata bollente è nelle mani dell'Enel, ma in realtà i tecnici della SADE sono ancora sul posto perché la transizione non è immediata, ci vuole del tempo. Il tempo però non è un alleato. Non lo è perché dopo l'estate del 63, quei boati, quei tremoli, quei terremoti, quei segnali d'allarme si susseguono sempre più, e sono sempre più frequenti e sono sempre più violenti. La gente ha paura. Alla Sade, dove non c'è più Carlo Semenza, che è morto per un malore improvviso, ma c'è al suo posto l'ingegnere Alberico Biadene, alla Sade, anche lì c'è preoccupazione. La preoccupazione è tale che la stessa società adriatica di elettricità decide di monitorare la frana. Vengono messi dei paletti luminosi, delle torce sul TOC. Viene predisposto un sistema di fotoelettriche che illuminano la notte, la montagna e la frana in movimento. L'obiettivo, da quel momento in avanti, diventa salvare il salvabile. Vengono recuperati gli studi del professor Ghetti, studi che a quanto pare dicono che con il lago a quota 700 metri sul livello del mare si può stare tutto sommato tranquilli. Anche dovesse scendere la frana, ci saranno sì delle onde, ma nulla di preoccupante. Il problema, come detto, è che gli studi di Ghetti prevedono una velocità di discesa molto lenta, verranno smentiti. La sera del 9 ottobre 1963 è il momento del disastro e come ogni tragedia che si rispetti, avviene in maniera assolutamente imprevedibile. Nei giorni precedenti nella zona è caduta parecchia acqua dal cielo. Le piogge hanno infiltrato sempre di più e reso sempre più permeabile e scivoloso il piano su cui poggia la frana. Un piano che si pensava fosse concavo e che invece è liscio. La frana è come se avesse del lubrificante sotto. Anzi, è giusto l'acqua del lago che la sta tenendo ferma, o almeno se non ferma, la sta tenendo il più possibile incollata al Monte Toc. Ma se questo livello d'acqua comincia a abbassarsi drasticamente, è chiaro che la frana comincerà a muoversi sempre più velocemente. La sera del 9 ottobre del 63, nei paesi, a Erto, nella frazione di Casso, a Longarone, a Castellavazzo, a Fortonia, a Faè, si dorme. Chi è sveglio è nell'osteria del paese a vedere al televisore in bianco e nero la partita di Coppa dei Campioni di calcio, Glasgow Rangers contro il Real Madrid. C'è anche qualcun altro che è sveglio. Sono gli operai e i tecnici di servizio alla diga. Sono lì per verificare la situazione. Poco dopo le 10:20 di sera, il geometra Giancarlo Rittmeier, richiamato d'urgenza sul posto, riceve una telefonata da Venezia, dall'ingegnere Alberico Biadene. Biadene gli chiede aggiornamenti, gli chiede com'è la situazione. Rittmeier inizialmente dice che tutto sommato è sotto controllo. Sì, si avvertono dei rumori dalla montagna, ma il movimento è normale, è molto lento. Biadene chiede soprattutto a che livello è l'acqua. Ormai quota 700 è prossima, quindi si tranquillizza e tranquillizza lo stesso Rittmeier. Va tutto bene, non c'è da preoccuparsi. Appena si arriverà a quota 700 si potrà stare completamente tranquilli. Non è così. Ore 22 e 39 minuti. È in questo momento che quel lubrificante sotto i piedi della frana preistorica compie il suo lavoro. La frana scende, ma non scende come aveva previsto Ghetti in maniera lenta, scende a una velocità di 110 km orari, genera un vento fortissimo, rompe tutte le lanterne posizionate sul TOC. Il vento che spazza l'intera vallata terrorizza i pochi tecnici che ci sono sulla diga. Non c'è tempo di mettersi in salvo. In pochi secondi questa enorme massa di 270 milioni di metri cubi di roccia precipitano nel lago. Non precipitano addosso la diga regge addirittura nonostante la sollecitazione sia quasi 10 volte superiore alla portata massima della progettazione. Quindi conferma la bontà costruttiva. Quella massa di roccia precipita nel lago e genera tre onde. Una è alta, molto alta, 250 metri d'altezza. Riesce a risalire il crinale opposto e a precipitare sul paese di Casso. Poche case, maggioranza disabitate. Genera danni e alcuni feriti. Un'altra onda, molto più bassa, colpisce Erto, a est,
il versante orientale del lago, sommerge diverse case, causa altri danni, i primi morti. La terza onda, che è mostruosa, è quell'acqua che esce dal bicchiere, come aveva detto Dino Buzzati, scavalca completamente il coronamento della diga, anzi strappa dalla diga la strada pedonale costruita sul coronamento, distrugge la cabina comandi automatizzati dove si trovano Rittmeyer e gli altri, che muoiono in maniera orribile. E tutta quella massa di acqua, di terra, di fango si dirige a tutta velocità verso l'abitato di Longarone. È come una bomba atomica. Questa massa di acqua e di fango arriva a tutta velocità sul paese e lo devasta, lo sommerge, lo distrugge con una forza incredibile. Lo so, sembra fantascienza, in realtà è andata proprio così. Ad accorgersi della tragedia sono i tecnici della centrale di Soverzene, molto più a sud, che improvvisamente accusano un blackout. Qualcosa non va. La fonte di energia elettrica si è improvvisamente arrestata. Non sta arrivando energia dal sistema Vaillant. Tempo qualche ora e il corso del Piave, che si è notevolmente ingrossato, comincia a portare i primi ruderi e i primi cadaveri. Dalla pianura arrivano le squadre di soccorso, vengono mobilitati non solo i vigili del fuoco, che non riescono nemmeno a raggiungere la zona, tant'è vero che la potenza dell'onda ha distrutto anche le strade. Arrivano l'esercito, i carabinieri, la forestale, la guardia di finanza, si muovono gli elicotteri, si cerca in ogni modo di raggiungere il luogo del disastro. E quando ci si arriva, sembra di trovare un paesaggio lunare. Non c'è più niente. È come se una forza gigantesca avesse spianato tutta l'area di Longarone. 2000 morti che quasi non si sono accorti di quello che stava accadendo loro. Quando i primi giornalisti arrivano sul posto e restano scioccati, scrivo da un paese che non c'è più. È il terrificante esordio del pezzo di un cronista della stampa, uno dei primi giornalisti ad arrivare sul luogo del disastro. Esatto, Longarone non esiste più, è stato cancellato dalla faccia della terra, come Hiroshima, come Nagasaki. Un'atomica, ma un'atomica non di uranio, di acqua e fango. Le ricerche dei sopravvissuti saranno caotiche e anche le ricerche dei morti. Alcuni cadaveri non saranno mai ritrovati, altri saranno trovati sì, ma irriconoscibili, deformati. Il cimitero di Fortonia, che sorge prima di arrivare al centro di Longarone, raccoglie le spoglie dei periti in quella tragedia. Alcune tombe sono vuote, c'è solo il nome, perché non si è trovato nulla, nemmeno un capello della persona che dovrebbe essere sepolta là sotto. La tragedia, una tragedia molto italiana, ha segnato da allora tutta la zona. L'ha segnata al punto tale che la ricostruzione è stata completa. Se oggi passate per Longarone vi accorgerete sicuramente che la maggior parte del paese è nuovo, non ha niente a che fare con l'architettura classica dei paesi del Cadore. Sono blocchi di cemento armato, costruiti a metà anni 60 per dare un'occasione di ripartenza a un'area che pensava di diventare ricca con la diga del Vajont e che invece è stata uccisa da quella diga. Quella diga che ha resistito, quella diga che ancora oggi la potete vedere passando per il paese di Longarone. Quando arrivate nei pressi dello svincolo della stazione, provate a guardare verso destra. Tra la gola delle montagne vedrete ancora oggi quell'enorme manufatto grigio con la frana al di sopra di esso. Per la tragedia del Vajont hanno pagato in pochissimi, non Giorgio Dal Piazza, morto di vecchiaia, non Carlo Semenza, lo abbiamo già detto. Non ha pagato nemmeno il geologo Francesco Penta, consulente del Ministero a libro paga della SADE, che è morto pure lui di morte naturale. Non ha pagato, o meglio, ha pagato in altro modo l'ingegner Pancini, accusato di aver partecipato al misfatto, che in attesa del processo decise di togliersi la vita, travolto dal senso di colpa e dalla vergogna. Il processo, spostato in Abruzzo per presunti motivi di ordine pubblico, ha partorito il topolino, la condanna del solo Alberico Biadene a 5 anni di carcere, di cui uno scontato, poi liberato. E lui, era lui, l'unico colpevole, secondo la giustizia italiana, di una tragedia annunciata, una tragedia di cui resta traccia, tante tracce restano. Resta la diga e la cappella costruita sul ciglio della frana, resta il paese di Longarone, resta un libro intitolato Sulla pelle viva, scritto da Tina Merlin per ricordarci tutti quanti che inseguire i sogni, soprattutto sogni di soldi, soldi facili, di affari, di benessere illusorio, inseguire quei sogni può essere molto molto pericoloso e a pagarne il prezzo alla fine è sempre la povera gente.